Tanti auguri a te, tanti auguri gioiello! Sto andando a vedere quell'ufficio, poi ti faccio sapere, dai. Ah, no! Si sta rompendo! Happy birthday! Dai, vatti a salutare la cuginetta! In inglese, in inglese! Happy birthday! L'ufficio ci sta abbandonando. Ha capito che ce ne stiamo andando? Grazie a tutti!